Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Santa Vergine Caterina, sposa di Gesù, in questo giorno solennissimo vengo a te con tanto affetto e bene nel cuore, come per l'amica più cara. Cara Santa Caterina, quanto amore hai avuto per Gesù, quanto fervore nel tuo cuore, nella tua voce e in tutta la tua vita per portarlo a tutti, per farlo amare, per riportare i peccatori sulla giusta via. Caterina, oggi ti guardo e vorrei avere nel mio cuore quel fuoco dello Spirito Santo che animava il tuo. Sono qui oggi per chiederti di arrivare ad amare Gesù come lo amavi tu, per fare della mia vita un cammino infinito, per salvare anime per il cielo, per essere liberato, per tuo aiuto e intercessione da ogni laccio del male che mi tiene lontano da Dio. Per avere un forte spirito di penitenza, per offrire doni al Signore per la salvezza delle anime, per chiederti una grazia grande, che tanto desidero nel mio cuore chiedere la grazia a Santa Caterina. Preghiera allo Spirito Santo scritta da Santa Caterina O Spirito Santo, vieni nel mio cuore, per la tua potenza attirola a te, o Dio, e concedimi la carità con il tuo timore. Liberami, o Cristo, da ogni mal pensiero, riscaldami e infiammami del tuo dolcissimo amore, così ogni pena mi sembrerà leggera. Santo mio Padre e dolce mio Signore, ora aiutami in ogni mia azione. Cristo amore, Cristo amore. Amen. Santa Caterina, grazioso giardino di Dio, prega per noi. Santa Caterina, colonna robusta e retta su una roccia forte, prega per noi. Santa Caterina, tesoro incomparabile della Chiesa, prega per noi. Santa Caterina, donna mistica, con spirito nobile e divino, prega per noi. Santa Caterina, veggente e profeta sublime, prega per noi. Santa Caterina, dotata della parola e della scienza, prega per noi. Santa Caterina, cantatrice di lodi al prezioso sangue, prega per noi. Santa Caterina, insegnante eminente della verità e dell'amore, prega per noi. Santa Caterina, maestra della parola per dotti e ignoranti, prega per noi. Santa Caterina, consolazione e aiuto per santi e peccatori, prega per noi. Santa Caterina, testimone dell'immensa misericordia di Dio, prega per noi. Santa Caterina, cura dei malati e conforto dei moribondi, prega per noi. Santa Caterina, incoraggiamento dei deboli e degli afflitti, prega per noi. Santa Caterina, illuminata nella conoscenza delle anime, prega per noi. Santa Caterina, conversione dei peccatori, prega per noi. Santa Caterina, vincitore del nemico, prega per noi. Santa Caterina, ammonitrice dei tiepidi, prega per noi. Antico inno a Santa Caterina da Siena Tu nella notte del mondo vigili tra le vergini sagge, Caterina, e la tua pura fiamma ravvivando, certa lo sposo attendi. Altodito sfavilla il prezioso anello, pegno sublime d'amore, divinamente alla sposa donato. Troppo è l'ardore che l'anima accende, si perdono i sensi nell'estasi. E delle ferite di Cristo le verginali membra rosseggiano. O te felice, tra le braccia amate, eternamente vivi, e nel firmamento dei santi, di nuova luce risplendi. Lode a Gesù, Signore dei cuori intemerati. Lode a Dio Padre e allo Spirito Santo, nella distesa dei secoli. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Lode a Gesù, Signore dei cuori intemerati.